Buon compleanno Wikimedia e buon compleanno a tutti i wikimediani e a tutti gli Osmer che fanno parte dell'associazione. Buon sesquidecennale Wikimedia Italia. Buon compleanno Wikimedia Italia. Buon compleanno Wikimedia Italia. Vorrei fare i miei migliori auguri a tutti i volontari che nel mondo stanno lavorando per costruire nuove associazioni e nuovi gruppi. Ancora tanti auguri a Wikimedia Italia e ovviamente il meglio deve ancora venire.